Grazie a tutti. Spirito Santo che sei Dio, Santa Trinità unico Dio, ripetiamo, noi ti adoriamo. Santissima Eucaristia, dono inefabile del Padre, segno dell'amore supremo del Figlio. Prodigio di carità dello Spirito Santo, frutto benedetto della Vergine Maria, sacramento del corpo e del sangue di Cristo, sacramento che perpetua il sacrificio della croce, sacramento della nuova ed eterna alleanza, memoriale della morte e risurrezione del Signore, memoriale della nostra salvezza, sacrificio di lode e di ringraziamento, sacrificio di spiazione e di conciliazione, dimora di Dio con gli uomini, banchetto di nozze dell'agnello, pane vivo disceso dal cielo, manna piena di dolcezza, vero agnello pasquale, viatico della chiesa pellegrina nel mondo, rimedio della nostra quotidiana fatica, farmaco di immortalità, mistero della fede, sostenio della speranza, vincolo della carità, segno di unità e di pace, sorgente di gioia purissima, grazie a tutti i nostri ammettati, attenzione i nostri ammettati, Grazie a tutti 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 Grazie a tutti